5, 4, 3, 2, 1, vai! sinistra 4, vai! 150 sinistri, 150 sinistri, accenno destro, 100 sinistri pieno, e agli alberi, attenzione alla staccata, destra 5 meno, non tagliare, 50 scende, a rail, destra 5 sporca, destra 5 sporca, 50, a fine ponte, accenno destro, 30, destra 5 lunga scompone, destra 5 lunga scompone, 100, accenno destro lungo, in sinistra 3 vai, non tagliare, sporca, sinistra 3 vai, non tagliare, sporca, 30, accenno destro e accenno sinistro lungo, 20, dosso, destra 5 non tagliare, destra 5 non tagliare, 100 sinistri, e alla piantina, sinistra 3, attenzione sporca, sinistra 3, attenzione sporca, 100 sinistri, accenno destro, 30, accenno destro, 100 sinistri, accenno destro, 20, agli alberi, destra 5 lunga lunga non tagliare, destra 5 lunga lunga non tagliare, 80 sinistri, accenno destro lungo, 80, e tornante sinistro, tornante sinistro, 150, 150, e tornante destro sporco, tornante destro sporco, 50, sinistra 5 lunga piena, sinistra 5 lunga piena, 80, e dopo il re il tornante sinistro, tornante sinistro, 80 destri, destra 4 taglia sporca, destra 4 taglia sporca, 20, tornante destro, tornante destro, sinistra 5 lunga lunga, sinistra 5 lunga lunga, in accenno destro lungo, in accenno destro lungo, 50, accenno destro, in accenno sinistro pieno, 50, accenno sinistro, alla bandella, sinistra 5, sinistra 5, 30, destra 5 lunga, taglia sporca, destra 5 lunga, taglia sporca, e i pini, sinistra 5 lunga lunga, sinistra 5 lunga lunga, accetto, alle case, destra 4 vai, destra 4 vai, in destra 4 stretto, destra 4 stretto, 80, all'arghiera, accenno destro e alla balla, inversione sinistra, inversione sinistra, vai, stai tranquillo, 80, vai tranquillo, 80, cartello ritarda, sinistra 4 lunga lunga, sono un piccio, vai tranquillo, sinistra 4 lunga lunga, 50, destra 5 piena, destra 5 piena, 50, destra 5, 50, fine muro, tornante destro sporco, tornante destro sporco, 30, sinistra 5, 50, sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga, in destra 4 meno, destra 4 meno, in sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga, E in fondo al muro Tornante sinistro C'era Mauro Tornante sinistro Destra 5 lunga lunga Destra 5 lunga lunga 20 Sinistra 4 vai Sinistra 4 vai 50 Destra 4 vai Lascia Destra 4 vai Lascia 100 Tornante destro Tornante destro 100 Sinistra 4 30 E a rail Destra 4 più tieni A rail Destra 4 più tieni In sinistra 4 Sinistra 4 20 A rail Destra 4 meno tieni Destra 4 meno tieni In sinistra 4 vai Sinistra 4 vai 30 A rail Destra 4 lunga vai Destra 4 lunga vai 80 a sinistri 100 Alla strada Sinistra 5 piena Sinistra 5 piena 150 E al 50 stacca Sciccan 3 elementi in destra Al 50 stacca 3 elementi in destra 80 Inversione sinistra leva Inversione sinistra leva Accenno destro Accenno destro 100 Alla casa destra 5 piena Destra 5 piena 100 Non ti fermare vai